Il nostro Boston Batt ha raggiunto 95 gradi interni, è arrivato il momento di fare il probe test, quindi con l'aiuto di una sonda o eventualmente anche uno stuzzicadente andiamo a valutare la consistenza del nostro pezzo di carne. Apriamo il nostro foil, fate attenzione perché all'interno c'è molto vapore, quindi non scottatevi. Si sta già sfaldando da solo. Vedete com'è cedevole in tutte le sue parti? Il nostro pullet è pronto, lo togliamo dal barbecue, ma se volete ottenere un risultato da capogiro lo dovete lasciar riposare qualche ora. Questa è l'ultima fase della cottura, che è la fase di rest. Come vi dicevo, la fase di foil è importante per permettere al collagene di sciogliersi. Vi ricordo che il collagene inizia la sua fase di scioglimento a 70 gradi, ma non è un on-off, non è che quando raggiunge 70 si scioglie completamente tutto. Da 70 a 90, 92, 95 fino ad arrivare a 98 avremo il massimo scioglimento, ma se noi facciamo una discesa molto lenta da 95, 96 fino ai 70 avremo una curva molto ampia. Questa curva permetterà di sciogliere ogni grammo di collagene, portando il vostro pulled pork a avere una succosità estrema. Potete decidere di fare la fase di rest direttamente nella vaschetta. Quello che bisogna fare è far uscire il vapore, come ho fatto io all'interno del barbecue, richiudere con la stessa stagnola e lasciar riposare. Oppure togliere la carne dalla vaschetta e dai succhi facendo molta attenzione perché la carne è estremamente cedevole. Se si apre un po' e qualche pezzo si stacca non è un problema. Chiudete nella stagnola avvolgendo ben stretto e compatto il vostro Boston Batt e lasciate riposare. Perché io ho deciso di togliere la carne? Perché mi permette di lavorare sui succhi. A me piace filtrarli, mi piace separare la parte grassa e toglierla per avere dei succhi meno pesanti da digerire, ma con una concentrazione di gusto estremamente elevata. Potete anche pensare di far ridurre leggermente sul fornello e magari condire con un po' di rub e un po' di salsa. Questa sarà l'arma segreta per il vostro pulled pork. È importante far scendere la temperatura in modo graduale. Ricordatevi che più tenete il lasso di tempo da 90 a 70 ampio, maggiore sarà la quantità. Quindi il mio consiglio è di o sfruttare il vostro forno di casa, impostato magari a 60-65 gradi, questo vi permetterà di avere un ambiente caldo che non farà andare avanti la cottura, ma nello stesso tempo la discesa della temperatura sarà piuttosto lenta. Oppure potete usare degli Isobox, vanno bene quelli in polistirolo, ma se usate degli Isobox o dei contenitori termici ad alte prestazioni, chiaramente il risultato sarà migliore. Volendo potete anche utilizzare il barbecue, facendo però molta attenzione, soprattutto abbassando la temperatura a 70-80 gradi massimo, perché altrimenti il rischio è di stracuocere il vostro pulled pork. Se avete scelto la strada come me di separare i succhi, potete mettere a riposare la carne e fare il lavoro sui succhi. Allora ragazzi, questo è il nettare degli dei. Cioè questo lo dovete portare come il sacro Graal, perché credetemi che dentro qua c'è una concentrazione di sapore che voi non avete neanche idea. Come potete vedere la percentuale di grasso è importante. Usarlo così potrebbe rendere il vostro pulled pork un pochettino stucchevole, ma si fa, Ho provato a pullare direttamente nella vaschetta con i succhi e ha il suo perché. Se volete fare però il passettino e portare un prodotto veramente gustoso, quello che dovete fare è semplicemente andare piano piano a togliere il grasso superficiale. Se ve ne rimane un po' dentro non succede niente, va bene, cioè magari cambiate un pochettino, cioè lasciatene un dito, no? Non deve essere così accentuato. Potete farlo anche facendolo raffreddare velocemente, questo rende l'operazione ancora più veloce e semplice. Se li tenete caldi però sono già pronti per essere aggiunti al vostro pulled pork.
Adesso, nel frattempo che la nostra carne riposa, io vado avanti a sgrassare, ma ci tengo a dirvi una cosa. Come abbiamo detto, il pulled pork è una preparazione molto lunga, ci vogliono sempre circa 8, 10, 12 ore. Può capitare che magari le prime volte arrivate un po' lunghi, avete già lì gli ospiti, i commensali e non volete far figuracce, quindi anche se togliete dal barbecue e pullate subito perché non avete il tempo materiale di fare il rest, non è gravissimo. Potete farlo, cioè non lasciate lì 2 ore i vostri ospiti a guardarvi la carne lì che è pronta a raffreddarsi. Il consiglio che vi do è di organizzarvi bene. Considerate sempre, se ci vogliono 8-10 ore di cottura, 12 ore, tenervi un paio di ore almeno al servizio. Piuttosto vi svegliate un po' prima e partite 2 ore prima. Ricordatevi sempre che è importante non scendere sotto i 70 gradi perché il vostro collagene ricomincerà a solidificarsi. Quindi 70, 75, 80 gradi vanno bene, il vostro pulled pork è già pronto per essere servito. I succhi sono pronti, la carne sta riposando, ragazzi, sta per arrivare la magia. Come avete visto, il bark dopo la fase di rest tende a essere un pochettino più molliccio, ma noi lo vogliamo far tornare bello croccante come quando siamo andati in foil. Quindi semplicemente aprite la stagnola, rimettetelo nel barbecue, vi basterà circa una decina di minuti, giusto il tempo che l'umidità superficiale evapori e il bark ritorni a fiorire. Ragazzi, siamo giunti alla fine, è arrivato quel momento, siamo pronti a pullare! Allora ragazzi, io mi emoziono tutte le volte come se fosse la prima. Cioè portare un pezzo di carne, sfaldarlo, credetemi che la prima volta non la scordate mai. Ne rimarrà nella vostra memoria. Ma in realtà ogni volta è una figata. Cioè voi prendete l'osso, si stacca da solo, entrate con la mano. Dà veramente soddisfazioni. Comunque, aspetto tecnico. Mi raccomando, quando pullate non riducetelo in pappa per cani, cercate di tenere uno sfilaccio, comunque la fibra, cercate di preservare i pezzi di bark, questi in bocca vi faranno esplodere proprio. Notate anche lo smoke ring, il famosissimo anello di affumicatura, ben pronunciato, fa una bellissima sfumatura dal bark fino ad arrivare all'interno della carne. A questo punto vi ricordate i succhi che abbiamo tenuto da parte? Io li ho leggermente riscaldati perché si erano raffreddati e andiamo a condire i nostri sfilacci. Ne mettete un pochettino e mescolate, andate a condire. Col pullet si lavora di mani, ragazzi, Poi, una volta mescolato bene, ne mettete ancora un po' e assaggiate. A me una macinatina di sale piace metterla sempre perché dà una spinta in più. Oppure anche extra salsa barbecue. Lo stesso rub volendo che avete utilizzato, però va a vostro gusto. Io adesso me ne assaggio subito un pezzettino. Non vi dico niente, ma un pizzico di sale io ce lo metto. Voi vi presentate in tavola con questo vassoio e sarete i re di casa vostra. I vostri amici li lascerete a bocca aperta. Potete decidere di mangiare il pulled pork in purezza, un goccino di salsa barbecue e già è perfetto così, ma la morte sua è mangiarlo in un panino con un po' di coleslaw e credetemi, pulled pork più coleslaw è una coppiata paura.
Ragazzi, mi raccomando, il pane. Cioè, voi avete investito 10-12 ore del vostro tempo, non fate che poi mi mettete il pulled pork nel pane da grande distribuzione. Cercate un pane artigianale, buono, potete scegliere uno come questo integrale con i cereali, un potato roll, purché sia buono. Abbiamo affrontato il primo grande piatto della Holy Trinity, il pulled pork. Grazie al pulled pork abbiamo visto tecniche come l'injection, l'affumicatura, abbiamo parlato di rub e abbiamo parlato anche un po' di tecnica. Rimanete connessi perché abbiamo ancora 2 piatti da vedere della Holy Trinity, le fantastiche ribs e Sua Maestà il brisket. Vi ringrazio per averci seguito in questo straordinario viaggio e adesso non ci resta che mangiare. Ti è piaciuta questa lezione? Allora entra subito in accademia.tv, scegli l'abbonamento che fa per te e registrati nel tempo di un caffè. Allaccia il grembiule, il mondo di accademia.tv ti aspetta.